C'è Angelo Gamer Siamo su Call of Duty Advanced Warfare Sì, è una versione abbastanza vecchia Però è la versione più bella Ok, sì, ho capito È la versione più bella E quella che io adoro più di tutte Ditemi se questa variazione di giochi Tipo GTA, FIFA E può anche piacere Prima uccisione Seconda kill Io direi di ricaricare al volo Oh mio Dio, via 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 3 kill Via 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 Mi stanno un po' mordare No, via Mi deve lanciare una bomba Un po' di merda 4 kill Usciti lo cazzo Eh, dai Siamo morti dopo un bordello di tempo Dai, dai, dai Ovviamente spero che vi piaccia Una variazione così Non scappo da lui Perché questo qua è Invincibile Minchia Guardatelo come mi insegue L'abbiamo fatto fuori Subito Con tutto quello che ha Invincibile Fatemi Fatemi distruggere il drone Di merda Via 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 il drone Ok Mamma mia Esplosioni Questo qui C'è un drone alleato Via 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 Quanti cazzo siete Eh, adesso mi ha ucciso lui Mamma mia Mamma mia ragazzi Quanto cavolo È difficile giocare contro di loro Sì Non è la cosa più complicata Del mondo Però ce ne sono certi Che C'è veramente Un filo del torcere Della madonna Lui che È un nemico Che ho fatto fuori Ok Qui sono tutti i compagni Quindi andiamo via Da qui Direi di ricaricare Adesso che siamo qui Random Così Per essere già pronti a tutto Ho visto uno Non ho visto uno Non ho visto uno Via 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 da dietro Da dietro Eh da dietro Da davanti Da tutte le parti C'era anche una bomba Quindi era una cosa impossibile Praticamente Uccide Uccide Ok È uscito Do grande Compagno Uccide un altro Muorto Muorto Mi fa diventare Perché voglio fare qualche kill E io Mi sacrifico Ho detto Non c'è nessuno Quindi possiamo andare Via libera Ecco Mamma mia Con le minigun Adesso però Merda Se no Non c'è nessuno Lì dietro Via raga Via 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 Dai che c'è anche una cosa bella Da fare Lasciare un bel pollicione In su per me Ok Niente kill Dove sei Merda L'ho fatto fuori Il compagno Non l'ho fatto Io fuori Ok Uuu Mamma mia Questi qui Spuntano dal nulla Ovviamente Scrivete in commenti Hashtag Spuntano dal nulla Ovviamente Raga Kill per noi Mi vendi con merda Non c'è nessuno a dire Di prendere La K-47 Una grande arma No Dove siete Merda Eccolo Via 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 Grande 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 Via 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 Si ricarica E un secondo Mi hanno ucciso Il nemico a te Ok ragazzi Stavo dicendo Mi hanno ucciso Che è il migliore della squadra Io con 16 kill 16 kill Tutte random 17 Forse anche 18 No Mamma mia Che schifo No Voglio entrare da sopra Che schifo Che schifo Salvo io compagnero Forse Che compagno Di me No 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 Non ho visto uno lì da qualche parte Se non sono cieco vuol dire che qui dentro è appena entrato qualcuno Su mio compagno Quindi via Eccolo Eccolo Via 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 E dai ma proprio a me compagno almeno uccidilo Grande compagno Almeno qualcosa di utile Almeno qualcosa di utile è fatto Grande Pisces Ripeto ragazzi Se volete Se volete Che continuo questa serie su Call of Duty Advanced Warfare Forse cambierò anche Call of Duty Però per adesso porterò su questo qui di Call of Duty Perché è splendido E' bene che parlavo bene di quest'arma Andiamo giù C'è qualcuno E si che c'è qualcuno E' certo che c'è gente qui come sempre Dai cazzo Vuoi morire però Mi fai anche un piacere Sono schiatti Ma abbiamo ricaricato Via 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 Kill per noi Mi ho fatto prendere un colpo Guardate qui tutto Gas Lì mi sa che No non è Nessuno E' una pianta Pianta selvatica ragazzi Pianta selvatica E qui invece Ce n'era Uno Eh ok L'hai ucciso tu Secondo Eh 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 No Sei sempre tu Sono a secco Ricarico Cazzo me ne frega che ricarichi Che ha fatto un assist Via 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 Vaffanculo Pensavo che eravate Nemici Invece no Mi hanno ucciso Ok ho fatto anche un assist Sono felice di averne fatto qualcosa di bello Ti aiuto compagniero Via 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 Volare Stiamo facendo fuori il mondo Però qui ce n'era uno No In verità erano tre Sono tutti lì ragazzi Sono tutti lì Andiamo subito alla base Come io chiamo uno Non so perché così rando A un base uno Vieni con me Vieni con me compagno Non mi deludere mai Compagno ti ha salvato Oh mio dio Qui sono in tre Sono in tre Ce ne dovrebbe essere uno Ti faccio sempre rigiro Preferisco fare così Così random Mancano 27 secondi alla fine ragazzi Ce ne era uno Voglio fare anche io l'ultimo kill Qui ce ne deve essere uno Quindi Lo aro io Perché io sono il re Io sono il king Eh dai No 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 Voglio fare la kill Voglio fare la kill Speriamo che ho fatto l'ultimo kill Abbiamo vinto 88 a 60 Eh grazie Primo con 32 kill 14 morti e 3 assist Qualcuno ha fatto l'ultima kill Niente ragazzi Non sono fatto l'ultima kill Quindi mi piace E' bella